Uff, che noia, oggi non c'è proprio nulla da fare! Aspetta, mi è venuta un'idea, perché non costruiamo un tempio? Cari ragazzi, come va? Io sono Ferinichi! Io sono Steph, e che si giochiamo a Monumental Filium! Ovviamente siamo tornati in questo fantastico gioco, non potevamo non continuare, Noi siamo felicissimi che vi sia piaciuto, perché non vediamo l'ora di costruire altre disastrose costruzioni, monumenti o qualcosa del genere Continui a ballare! Sì, perché sono troppo felice, è troppo divertente questo gioco, non vedevo l'ora di rigiocarci Quest'oggi dobbiamo costruire il Bayon Temple, che credo sia qualcosa tipo di indiano, non ne ho idea Siamo bellissimi, andiamo! Allora, il primo è tecnicamente semplice, ok? Sì, peccato che non ci stiamo Aspetta, mi sposto un po' di cose perché non ci sto manco nella scrivania Non noti che non ci stiamo in quattro? È molto più pesante rispetto al solito No, però aspetta, li devi avvicinare, perché se no ci sei lontano troppo la visualizzazione Guarda come sei cicciotto! Non riesci neanche a raggiungermi! Ancora Ok, sì, piano, bravi Attenta adesso Ci siamo, siamo perfetti, bravissimi Aspetta, lascia me, lascia me, lascia me Secondo me è così Sì, vai Dai, bello! Vai, è perfetto È dieci! Primo dieci della speranza di riuscire a fare due stelline, bravissimi Sono casatissimo Bravissimi È il primo andato Ecco qua, perché dovete rovinare tutto? Abbiamo partiti così bene, così felici Dovete rovinare tutto Che cos'è esattamente? Piano Allora Così? Sì? Organizzati, mi raccomando Sì? Ne sto lasciando uno dietro, accidenti Arriva, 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 arriva No, sta andando più veloce di noi Aspetta, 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 aspetta Ok No, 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 ti prego No, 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 no Salto, salto Ce la fai? No, non ci credo Magari adesso si rialza Così, vai Ah no, non ci abbiamo neanche provato 6.3, l'importante è la sufficienza Dovamo solo farla scivolare, siamo terribili Guarda che era complicatissimo Allora, guarda tutto che scivolava, cioè, destra e sinistra Sinistra, davanti, su Possibile Andiamo Poi si, guarda Non guardarla Allora What? Ok Ok, aspetta Sì No Facile, no? No Non voglio fare Ho sempre voluto costruire con delle eliche No, ti prego, non così Ce la facciamo, vai giù, vai giù con l'altro, vai giù Sì, vabbè Vabbè, vabbè Sì, sì Bello, bello No, cosa sono? Serpenti? Noi ridiamo, perché Abbiamo registrato dieci minuti di fast run the deep Che vedrete prima di questo video E ricordatevi solo una parola, serpenti Chi vede entrambi capirà Allora, andiamo Dai No, dai, ti prego Usiamone una testa Ok Secondo me se ci tocca ci ammazza No Ecco cosa succede Allora, aspetta Secondo me l'importante però è che non tocchi a noi No Però vabbè Cioè Il gioco se la cerca a farci fare zero, eh Che disastro Guarda che bello sto tempio Favoloso Favoloso Un luogo di culto Di serenità Di tranquillità, no? Che paura che ti calchino cosa in testa Mentre preghi Mentre preghi, esatto Abbiamo fatto tanta esperienza con i romani E con i templi Magari adesso almeno questo riusciamo a fare altre stelline Esatto, sì L'ho pensato anch'io Certo Siamo pronti? Ma quanto è difficile Non lo sapremmo mai fare questo Non prendiamo dieci Mi arrabbio Fermati Vai Allora, dai Arma siamo esperti Ok Piano piano Vai tu, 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 tu Un po' tu Leggero, leggero Ok, perfetto Perché tende, vedi, un po' troppo da me Perché lì hai dato una spinta un po' troppo potente Questo, questo è capito Un complotto contro No Non è nessun complotto I costruttori del mondo Non siamo i migliori Sì che siamo i migliori Soprattutto in squadra insieme Tu non mi stai piacendo Non siamo più una vera squadra Io non credo in te Questi dieci livelli servono a farmi tornare la fiducia in te Se non ci riesci Allora, non ci provare perché qua lo scarso sei tu Quindi non mi darei la colpa Perché ti uccido Chiara mia, sei tu la scarsa qua Tenta, guarda, guarda i disastri che combini C'è ancora un pochettino di spintina Forza, che la fiducia a Steph e per i Niki torna Eh vai L'abbiamo incastratto Vai, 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 vai che è perfetto No, se avessi preso l'altra oscillazione sarebbe stata perfetta Eh, se avessi, se avessi No, per cazzo, per cazzo Dai, sei comunque non è malissimo Poteva andare peggio Questo lo possiamo fare bene La scorsa volta eravamo riusciti a farlo bene Sì Secondo me ci dobbiamo accontentare Sì, vai, vai, vai È troppo rischioso andare oltre Almeno sette Eh, vabbè Ma quando facciamo schifose Ci dà dei voti incredibili Io non ci credo, guarda Oh no Allora, non pensare al scendere Pensa solo al muoverti Miriamo il punto perfetto Quindi pensa a tenerla dritta Ok Non guardare altro Guarda solo a tenerla dritta Ok Mi stai dando colpiti troppo potenti Andiamo un po' in avanti Con le W Esatto, vai In avanti entrambi In avanti entrambi In avanti entrambi Ancora, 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 ancora Vai, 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 vai Tra Ma no, dai Cioè, no 69.4 Ce la giochiamo tutta sull'ultimo No, è questo No Allora Non Non andare tutto dritto Trattieni il volo Un pochettino E cerchiamo di mirare Trattieni Mi fa venire nervoso Vediamo se abbiamo fatto due stelline Sì Va benissimo Abbiamo fatto anche una cosa Bravi Ci accontentiamo della mediocrità E andiamo avanti Dimmi che è una strategia questa volta No Proviamo due che spingono E due che trattengono Ok Come faccio a gestire Aspetta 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 Sì Come fai a gestire due che spingono E due che trattengono Fai due che spingono Con io che lo uso E trattengo io con uno Trattieni Trattieni al lato Tranquilla Fin qua va bene Fin qua va bene Il problema È la seconda parte Quindi adesso Ok No, piano No Ti prego Non impennarti Guardalo, guardalo No L'ho annullato L'ho annullato Non l'ho annullato Ti prego Avvicina il tuo Che sei volontarissimo C'è la nebbia Lo sto avvicinando No, cavolo Lascia me Lascia me Lascia me Vai Manca pochissimo Ti prego Recuperiamo Sì Recuperiamo Sì Vai avanti Vai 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 Dritto Quasi dai Non è perfettissimo Va bene Bravi Impariamo dei nostri errori Bravi Incredibile Ok Stiamo andando meglio Sì Adesso c'è questo però cara Guarda Tutti e due Concentrati Adesso Combina i tasti Clicca la stessa identica Cosa con entrambi Sto facendo quello Ho deciso di adottare quella tecnica Ok Vediamo se va Ok Con calma A colpetti A colpetti Dai un po' verso destra No Aspetta Vai No No Ti ho sbagliato Non lo so No no Il tuo che è troppo in basso Allora No è l'altro troppo in alto Dovevamo accontentarci Quando era un po' appoggiato Lì magari ci dava un 7 Un 8 Andava bene Non dovevamo cercare il perfect Vabbè Dai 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 Non ci pensiamo Dritta e io giro Vai Qua dobbiamo dare spettacolo Cioè No Sopra il 9 come minimo Perché contando quelli che volano dopo Che sono difficilissimi Dobbiamo dare tutto qui Vai È perfetto Ancora Sì Ok Va bene così Va benissimo Va bene così Dai almeno un 8 e mezzo Eeeh Dai va benissimo Va bene Almeno è gentile Quando ha zecchi è gentile Ne abbiamo rovinato solo uno Dobbiamo riuscire a recuperare quell'uno Abbiamo 6 livelli Per fare 30 punti Non è impossibile Dai E questo secondo me adesso riusciamo a farlo Lo spero Vai Spingiamo proprio veloci Fermo Aspetta che pazzi Esatto E andiamo È inutile farlo di fretta Comunque il tempo è tanto Vai Rischiamo Vai veloci veloci Adesso dobbiamo stare attento a quello Ok superiamo questo cerchio che vediamo di questo qua E ci fermiamo Tanto lasciano i segni Quindi sappiamo dove vanno Possiamo essere intelligenti per una volta Perfetto Ok Adesso aspettiamo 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 Fermati così È pronta ad andare dritta appena passa l'altro Aspetta Vai Veloce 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 Ci fermiamo al centro di quello Ok ci sono Dovremmo farlo giusto giusto Ok dai Ci è andata bene Qui Supera sto coso supera Ok Ok Adesso fammi finire a me Perché se quello ce lo faceva casca di sotto Era la fine Per quello sono andata dritta Dai Allora Aspetta Non ti avvicinare Fai fare i colpetti a me Ma non tocchettino Sono il maestro dei colpetti Togliti Togliti Non mi fare impazzire Un'altra Sì lo so A posto Lascia Così dai Lascia Lascia che rischiamo che cada E qua avevamo fatto una schifezza Questo è un 10 Cioè ciao Steph Reditochetti Voglio l'hashtag dedicata tutta per me Guarda Perché questo 10 me lo merito Allora La scorsa volta non ha funzionato Io questa volta me la sento Ci riprovo? Sì Perché secondo me non riusciamo a contenerlo Lo facciamo a capotare e basta No no lo facciamo rotolare Lo spingi giù E spera di premere in tempo Ok Ok vai Allora Devo studiare la durata dello spazio È davvero minima Ok Però lui sta prendendo anche velocità Ora Non è male Che capolavoro Infatti Lo sapevo Che bello 56 Guarda che Sai qua ti dico Che se facciamo bene questi tre Facciamo due stelline qua Eh lo spero Perché poi tanto servono Per sbloccare i prossimi livelli Quindi Esatto Diciamo che non ci farebbe proprio schifo Dai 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 Adesso bisogna volare di sicuro Stai pronta psicologicamente al volo No io non ce la faccio volare Te lo dico Non ce la faccio Oh proprio questo poi No In contemporanea Muovili uguali Esatto Guarda E uno va da una parte E uno va dall'altra Anche da me Cioè li vedi Sì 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 Io ho i joystick Che tu prima mi incolpavi Esattamente nella stessa posizione Ma la fa anche a me La fa anche a me Perché Vanno tipo al contrario Allora devo far scendere un pochettino l'altro Però stiamo andando decentemente Attenta ne hai uno che sta andando via a destra Cerca di capire chi è E correggilo Questo dovrebbe essere Non possiamo uccidere quello che ti è rimasto indietro In qualche modo Perché I miei sono messi benissimo Hai recuperato un po' Sì sì Hai recuperato un po' Io recupero Aspetta Aspetta no Sono incastrata di nuovo No mi sta facendo sclerare Te lo dico Mi sta facendo sclerare Non capisco la proporzione dove siamo Vai vai No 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 Aspetta aspetta Cerco di andare dritto con questo Ci siamo invece Non perdere le speranze Clicco adesso Sì Prima siamo andati dritti totalmente a caso Rifacciamo così Vieni sopra anche tu Che porta fortuna No Io lo sapevo Lo sapevo che non ti dovevo dare retta Accidenti a te Aspetta che salvo tutto No dai non possiamo Stiamo cliccando Attenta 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 Ci siamo ci siamo Gira Gira Vai leggermente in avanti Ascolta me Fermati Ok Io non ci credo che ce la facciamo Aspetta Non toccare più nulla Vai indietro Lo sai che guidando sono più bravo Ma stai zitto che sono meglio di te Sì No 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 È giusto così guarda Devi stare calma Lasciami prima girare Gira Non giri Allora non giri se io non vado avanti Vai Ok Aspetta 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 un po' di così secondo me Sì Togliti Lascialo appoggiare Sta scadendo il tempo Però 69 Con l'ultimo possiamo farlo Ah no ma questo è l'ultimo Vai carica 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 Giusto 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 Carico il più possibile Preparati Preparati Cioè non ne ho idea Preparati tu Non ne ho idea Ma no Ma come dovresti fare No È un po' sì No Se non mi bloccavo lì Stavo tornando indietro in modo giusto Quindi non bisogna dare la potenza massima Lì bisogna caricare Calcolare Non si sa bene come Secondo loro Guarda fa troppo ridere Alcuni perfetti Altri proprio messi Arte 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 Due stelline C'è le regali Perché Zero È cattivo Non capisco Vuol dire che devi fare ancora di più Anche solo per la prima Tipo 70 per la prima Verò Già E noi per 0.8 Non abbiamo fatto la prima Adesso do un pugno allo schermo E me ne vado Assolutamente sì Non mi piace più questo gioco Non è più divertente No È triste Non arrabbiare Bene che ci riesci così Setticemi like E questa è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Alla prossima